E intanto minacce in studio da parte mia, perché io ho persone importanti che non mi dicono di esserlo. Allora, spieghiamo. Spieghiamo cosa? Quella cosa che mi hai detto prima. Cosa t'ho detto prima, dai? Come cosa mi hai detto prima? Un qualcosa di antico, dai, ormai antico. Vabbè, racconta, che cosa hai fatto? Niente, vabbè, a parte essere produttore insieme ad Albert di Cecilia, io nel 90 ho fatto un disco con un certo DJ che si chiama Stefano Secchi, featuring Orlando Johnson che era SIE, e poi nel 92 diciamo che ho fatto parte di un gruppo che si chiamava Coro, Yeah! featuring Talisa, abbiamo fatto Because the Night, che Dai. è stato un Adesso io l'ho cercata cover, disperatamente. cover di un pezzo di Patti Smith del 72. Che miseria, io Successo... la cerco e non ce l'ho. Perché volevo metterla in sottofondo per fare così la scena fatta bene da speaker, da DJ che ne sa, e invece ovviamente no. Te ne mando una copia quasi. Perché non me l'hai portata? Ma perché non sapevo di essere io qua a parlare. Vabbè, è lei l'artista. È vero, è Cecilia, però già che c'eravamo così en passant. Vabbè, insomma, quindi abbiamo scoperto anche questa cosa. Un ritorno al passato. Un ritorno al passato. Però insomma siete tutti musicisti, tutti artisti. Che bello, viva la musica, ale. Oh. Che imbarazzo. Ma no, perché? Che imbarazzo io che dico sempre cavolate, faccio ridere il prossimo. Però meglio così, no? Bisogna ridere, c'è bisogno di ridere nella vita. Yes. Torniamo a Cecilia. Senti, questo è il tuo mestiere, tu fai la musicista come mestiere. Sulla carta d'identità c'è scritto musicista cantante. No, in realtà non si scrive più, però diciamo che se si dovesse scrivere tu scriveresti musicista, è vero? Sì. Sì, un po' dubbiosa. Insegni, vero, sì, che insegni canto? Insegno canto e sì, la musica è la mia vita, è il mio lavoro che bello. È stato il mio studio, sì, e l'ho scelto da quando ero piccolissima, per cui sei felice per così? Fortuna avevo già le idee chiare su Brava. questo almeno. Cavoli, insomma, non è poco. No. E quindi adesso insegno da 3 anni, da quest'anno anche in un'altra scuola, nel mio paese a Merate, e da quest'anno a Muggio, che è vicino al mio paese. Come si chiamano queste scuole, diciamolo, facciamoci un po' di la pubblicità. Scuola a Muggio si chiama Musiche, sì. Mentre quella a Merate si chiama Scuola di Musica San Francesco, è una scuola comunale. Ho tantissimi allievi, mi diverto tantissimo, imparo io e insegnando, è un mondo bellissimo. Lo so. Conoscere anche, interagire con le persone. Poi i ragazzi danno tanto. Senti, hai più femmine o maschi? Ho più ragazze, però anche persone adulte, bambini, molta varietà di età, ecco, per cui non mi diverto anche per questo. Perché... Bene, sono proprio contenta di quanto mi dici. Senti, ricordiamo i tuoi contatti. Sì, allora io ho una pagina su Facebook che si chiama appunto Cecilia Luce, poi c'è il canale YouTube che si chiama Canvad, comunque se scrivete sulla ricerca dei brani Cecilia Luce esce, e ho anche il mio canale YouTube Cecilia Luce Official. E dopodiché c'è il sito della casa discografica che lo dice Maurizio. Vai Maurizio. www.canvadmusic.com. E poi abbiamo anche un portale di informazione che è transforlife.net, che parla un po' di musica nel genere dance principalmente, ma in futuro inseriremo anche altri argomenti. Bello, anch'io voglio fare musica dance. Yeah. Non mi vedo, non sono adatta secondo te, Maurizio, a fare musica dance. Adesso devi dire per forza sì. Ostia. No, ti sentirò molto volentieri. Scherzo. Potrebbe essere. Chissà, mai dire mai. Senti Cecilia, invece raccontaci brevemente qualche altra tua esperienza sempre nell'ambito della musica che magari hai fatto in passato. Io ho avuto una bellissima esperienza con Giorgio Gaslini. Wow. Nel 2008-2009 l'ho conosciuto e per me è stato un grande amico, è un grande amico, è stato un grande insegnante anche. E praticamente con lui ho inciso dei brani che sono stati pubblicati nel suo ultimo CD, si chiama Sinfonico 3,
E lui ha unito, diciamo, il mio lato accademico col flauto a quello moderno della voce, e ho registrato dei brani di Dolan, che sono dei brani antichi, sì, barocco, rinascimento, e li ha riarrangiati in chiave moderna. Lui ha suonato il pianoforte, ha scritto la parte per il flauto e ho cantato, ed è stata un'esperienza nuova, perché appunto lui è stato il primo a unire questi due miei mondi, Questi due musicali, aspetti sì. tuoi. Bene, quindi sono contenta che fai queste belle cose, che hai fatto, hai avuto modo di fare queste cose. Il nostro appuntamento con amici miei è finito qua, cavoli, piangiamo. Vabbè, insomma, sono contenta di averti avuto qua con me, Cecilia, sei stata molto carina, dolce e simpatica. E anche i tuoi compagni di viaggio, sono stata contenta di averli qui. Ma io ti ringrazio, sono felice anch'io di averti conosciuta, ci siamo Grazie. divertiti. Bene, allora tornerai, eh? Sì, oramai è registrato, ho detto, ormai l'hai detto, parola quindi. incisa, per cui sì. Bene. Allora, lascio i nostri ascoltatori all'ascolto di questa meravigliosa canzone dei Queen, perché era da un po' che non mettevo i Queen, quindi Bellissimo. ci stanno. Riascoltiamoci, risentiamoci sabato prossimo, sempre alle ore 18, oppure lunedì alle ore 21. Buona domenica, divertitevi. Ciao a tutti.